Tonnetto scottato con insalatina di quella buona Guarda come brilla chi è? Ti compra questo, adesso è stagione Fatte il filetto o leva la pelle? Taglio il filetto in due Ungo i filetti con l'olio Massaggiali Lo devi accarezzare sto pesciolino Scotta con la pelle bollente Così Giralo Così Ti consiglio di tono di a nessuno Acqua ghiacciata Ti vuoi di fermare la cottura Grattugia per lo zenzero Tazza di soia Menta Menta di casa mia Succo di limone Olio extravergine E ora il ghiaccio di peperoncino E mescola bene Che insalata è? Se la cipolla non c'è Radicchi Indiglialiccia Pomodoro Cipolla Come dice Vittorio Buona Pio per tonno E ora tagliarla tagliata Guarda che cottura E ora sta meraviglia Sale Olio Vuoi scrocchiare? Questo è il misto dei semi che uso per la colazione io Pio Pio Pio